Ecco, ha fatto quello che io pensavo. Si è attaccata al soffitto e sta mangiando la spiga. Senza paura dell'acqua che è sotto. Lui è coda rossa. Ecco un po' di stagione. Perchè la piazza. Fia un po' di stagione. Perchè la piazza. Perchè la piazza. Guardate la tecnica, si attacca al soffitto, pure ha paura di me ha lasciato perdere. Guardate la tecnica, si attacca al soffitto, pure la tecnica, si attacca al soffitto, pure la tecnica. Guardate la tecnica, si attacca al soffitto, pure la tecnica. Guardate la tecnica, si attacca al soffitto, pure la tecnica. Guardate la tecnica. Guardate la tecnica.